Ciao, sono ancora io, adesso andremo a vedere se c'è qualche fungo qui Qua c'è uno molto bello Che aspetta che pagnottello, Matti Per caso, è un caso che ci siano tutti questi funghi Guarda che bel colore che c'è questo viola qua, bellissimo Non so continuare a vedere perché sai, nel fungo c'è sempre un fratellino Eh, qua hanno al common questa buona abitudine Ah, ecco lì che c'è un altro fratellino, un fratellotto, diciamo, più che fratellino Bene, tirala fuori, allora raccoglila, Matti Mi fa vedere uno Uno E vediamo se riesco a tirarlo fuori Due Cacchè bestia, bacchè bellissimo Ragazzi, giornata fortunata anche oggi, eh, il common lo regala sempre Ciao Ciao